Oggi con questo video vi spiego come pulire il forno dal grasso bruciato e come eliminare le macchie difficili. Allora, innanzitutto per facilitarci l'operazione di pulizia possiamo sganciare e togliere questi supporti. Ogni forno è fatto a modo suo, alcuni hanno una vite che si svita, questo qui che è un Electrolux vi basta semplicemente tirare e estrarre questo perno dal foro che c'è qui. Stessa cosa la facciamo da quest'altro lato, tiriamo e sganciamo. In questo modo sarà più facile pulire le pareti. Prima di iniziare vi consiglio di fare molta attenzione ai prodotti che utilizzate per la pulizia, specialmente ai prodotti specifici per la pulizia del forno, perché sono molto aggressivi, corrodono lo smalto e a lungo andare fanno arrugginire il forno. Se utilizzate un prodotto che si spruzza, fate molta attenzione a non spruzzarlo nella feritoia. Questo perché una volta che il prodotto sarà andato da quella parte, farete molta fatica a rimuoverlo. E fate anche molta attenzione a non spruzzarlo in alto, dove c'è la resistenza, perché anche qui farete molta fatica a rimuoverlo e potreste danneggiare la resistenza. Quindi potete spruzzarlo sul basamento e sulle pareti. Se invece dovete pulire questa parte qui, vi consiglio di spruzzare prima il prodotto su un panno per poi passarlo qui sopra. Se proprio avete la necessità di pulire la parte superiore perché è molto sporca, potete sì spruzzare il prodotto e lasciarlo agire, strofinare con un panno, ma risciacquare poi abbondantemente con un altro spruzzino pieno di acqua, tipo quelli che si usano per annaffiare le piante. Quindi usate pure un detergente, ma risciacquate bene con abbondante acqua, altrimenti rischiate di danneggiare la resistenza. Anche perché sappiate che il prodotto che non riuscirete a rimuovere durante la cottura si vaporizzerà e andrà a contaminare il vostro cibo. Se invece dovete pulire a tutti i costi la parte che si trova al di là di questa feritoia, la soluzione migliore è quella di smontare questo pannello, che è semplicissimo, vi basterà svitare queste 4 viti. Quando lo smontate ricordatevi la posizione corretta per non montarlo al rovescio. Io per esempio come punto di riferimento ho questo segno qui, che da questa parte non c'è. Come potete vedere, anche all'interno è molto sporco. Qui abbiamo la resistenza circolare che non tutti i forni montano, alcuni hanno solo la ventola. In questo modo abbiamo la possibilità di pulire anche questa parte qui. Allora, per eliminare le macchie di grasso bruciato, quelle impossibili da togliere, cioè voi avete già passato il forno con diversi sgrassatori ma non c'è stato modo di toglierle, o comunque è molto difficile toglierle, il mio consiglio è quello di utilizzare questa spugnetta magica. Questa vi basterà bagnarla e strizzarla per bene, dopodiché con la spugnetta magica umida potete rimuovere facilmente tutte le macchie, vi faccio vedere. Comunque, per esperienza personale, posso dirvi che il metodo migliore per pulire il forno facilmente è quello di utilizzare la paglietta di ferro. È vero, a lungo andare opacizza un po' lo smalto, ma non lo corrode e pulisce benissimo. Questo ad esempio è proprio del grasso bruciato, impossibile da togliere, ho provato tutti gli additivi possibili. Non fate caso a queste macchie bianche che sono dei riflessi, e con la paglietta metallica viene via molto facilmente e senza graffiare. Dopo aver pulito il forno, il mio consiglio è quello di accenderlo con lo statico
impostare la temperatura massima. Una volta che è arrivato alla temperatura massima, quindi dopo mezz'oretta, spegnetelo, aprite la porta e lasciate fuoriuscire tutto il detersivo vaporizzato. Ti sono stato utile? Fammelo sapere scrivendo un commento qui sotto. Grazie, ciao ciao!